L'acqua come ricchezza della pianura veronese è un qualcosa che discende ancora dalla fine del periodo medievale e ci ha dato l'opportunità di arrivare qui a Verona e poter insediare un'agricoltura che poi nel corso degli anni, arrivare in un periodo di epoca un po' più moderna, ci ha permesso di costruire una grande biodiversità del nostro territorio, perché all'interno della pianura veronese abbiamo una grande differenza di culture coltivate con molta storicità. Il riso è una di queste piante tipiche della provincia della pianura veronese. Da circa 400-500 anni, grazie alle risorgive e grazie al nostro numero di canali e di corsi d'acqua che abbiamo molto presenti nel territorio, abbiamo l'opportunità di coltivare questa importante pianta. L'agricoltura del nostro territorio sarà una delle future risorse turistiche importanti che avremo da poter sviluppare. L'agricoltura richiama alla tradizione agroalimentare del nostro territorio e ci dà l'opportunità che oltre a vendere un luogo vendiamo anche una storia e una tradizione, poter far capire al turista che oltre una location vi è anche uno stile di vita e qualcosa da poter raccontare. Una persona che viene a visitare il territorio della pianura veronese sicuramente deve arrivare con la volontà di mettersi il cuore in pace, potersi guardare attorno a 360 gradi e poter guardare ogni piccolo dettaglio che il nostro territorio ci ripropone. Un viaggio lungo nel tempo con la calma, la distesa della nostra pianura che regala singolari paesaggi e anche ci permette di poter un attimo fermarci in silenzio e riflettere e guardare la maestosità del posto che abbiamo attorno.